s'intonate à travers per cantare chi a voi la storia di un sobborgo di Napoli loro che insieme a me a suonare e cantare per i turisti ai tavoli del caffè c'ho giù alla chitarra Sandro al mandolino io che ballavo al ritmo del tamborello ma la gente era lì solo per ascoltare lui che faceva battere ogni cuore e tutti al suo apparir gridavano così arriva Cicci l'amoroso ti ruba fuori gli occhi neri da insolente Cicci l'amoroso il vincitore senza cuor ma così affascinante che festa grande stavo ad ascoltare Zazà, luna caprese o sole mio Gigi Giuseppe, ma tutti lo chiamavano Cicci l'amor. E le donne erano pazze di lui, tutte. La moglie del pizzaio che ogni martedì chiudeva la bottega per andare a... La moglie del notaio che era una santa e che non aveva mai tradito suo marito prima. E la vedova del maresciallo. La vedova del maresciallo che non portava più il lutto perché lui non amava il nero. Tutte ve dico, anche io. Ma io, Gigi amava troppo la sua libertà. Fino al giorno che, dopo aver squadrato una ricca straniera, gli fece una proposta per Hollywood. Più famoso sarai, di Caruso vedrai, di chef a lei finché lui disse sì. Tutti quanti al treno, fazzoletti alla mano, la morte in cuor per questo grande addio tuttavia così fieri di vederlo partire il nostro Gigi a conquistar New York e quando arrivò la gente gli gridò arriva Gigi l'amoroso Gigi l'amoroso il vincitore senza cuor ma così affascinante e là davanti a tutti lui cantò Zazà luna caprese o sole mio Gigi. Quando il treno scomparve, noi tornammo tutti alle nostre case. E l'indomani il quartiere non era più lo stesso. La moglie del pizzaiolo si rifiutò di accendere il forno. La moglie del notaio, dalla disperazione, prese diversi amanti. E la vedova del maresciallo sbarrò le persiane e riprese il lutto per la seconda volta. Sì, il quartiere era ben cambiato. E io? Quando il tempo passò, 5 anni da allora, le lettere da lui che l'ha viste mai, ce ne volle un bel po' di coraggio per noi, riprendere la vita senza lui, e malgrado l'assenza, quando in mezzo silenzio, le luci si spremevano nel caffè, sentivamo venire un sospiro d'impianto dal fondo della sala come un canto. Il rubacuori, gli occhi neri, insolente, Gigi. Gigi? Sei tu laggiù nel buio?
Aspetta, lascia che ti guardi. Ma tu piangi? Tu piangi, Gigi? Non t'è mica andata troppo bene laggiù, eh? Ma allora? E allora, che cosa capiscono questi americani a parte il rock e il twist? Ma Gigi, ma che ti credevi? Diventare così Gigi l'americano? E invece no. Tu sei Giuseppe, Fabrizio, Luca Santini e sei napoletano. Ascolta, Giorgio si è messo alla chitarra. Aspetta, c'è anche Sandro. Ma non puoi andartene così? Qui tu sei di casa. Sei nella tua terra. Sei il re. Li senti Gigi? Ci sono tutti, devono averti riconosciuto la stazione. Canta Gigi, canta, è il pubblico, canta per loro, canta per me, che non ho mai saputo parlarti d'amore. Dai, canta, bravo, bravo Gigi, bravo Gigi, bravo, canta, canta. Carmela, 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 lo sai che è arrivato Gigi dall'America? Cesarina, Cesarina, scendi, è arrivato Gigi da Hollywood. Ma se te lo dico io che è arrivato, scendi, no? Guarion, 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 corri, va a dire a Zo Gennaro che è arrivato lo Zo Gigi dall'America. Tu sei bella, fecondi, chante. Zazà, luna caprese, o sole mio. Arriva Gigi l'amoroso, rocker da nulla e rivelunco mi interessa. Gigi l'amoroso.